Ci sono più donne che uomini questa sera. Allora facciamo una cosa, aspettiamo un attimino, quante donne ci sono, quante ragazze? Sì. Questo è il potere di Amici. E quanti ragazzi ci sono? Allora facciamo così, un po' di silenzio. Nasce il 1° novembre 1937 in provincia di Ancona. Bisogna sapere un po' tutto di questi artisti giovani. Inizia la sua carriera artistica a 6 anni, quando si iscrive a un corso di pattinaggio artistico che la appassiona fino all'età di 9, quando inizia a studiare danza moderna. E anni dopo partecipa ad uno stage a Firenze dove viene notato dal coreografo di fama internazionale Daniel Pinazzi, grazie al quale Alice vince una borsa di studio che le permetterà di trasferirsi a Firenze per continuare a studiare ovviamente danza. A 17 anni entra a far parte della prestigiosa compagnia Ater Balletto di Reggio Emilia, con la quale ha l'opportunità di esibirsi in tutto il mondo. Ma, e dico ma, il 5 ottobre 2008 viene ammessa all'8ª edizione di quale edizione? Non ho capito. 8ª alla 8 edizione si dice alla promossi, dove si fa notare per la sua grinta nella danza funky, hip hop e contemporanea. Ragazzi, Alice Bono!